Sicilia tutto si vive con intensità, come intensi sono i colori della natura, del cielo, del mare, così anche le nostre relazioni. Allora noi cristiani soprattutto viviamoli con l'intensità dell'amore di Cristo, affinché questa nostra terra possa conoscere una crescita, una vera fraternità. Buon anno a tutti. Carissimi amici, in questo nuovo anno a tutti auguro di custodire e coltivare nel cuore i semi della solidarietà e della pace, perché nel mondo rinasca la speranza. Buon anno a tutti, auguri. Buon anno di precedenze chiare. Ho visto scendere dall'aereo una mamma con un bambino sulle braccia e poi dopo di lei tutti i passeggeri. Che sia un anno di precedenze chiare, che possano mettere sempre al primo posto la mamma e il bambino, proprio come ha detto l'angelo a San Giuseppe: alzati, prendi il bambino e sua madre e vai in Egitto, liberalo dal pericolo, vai in terra di Israele perché abbia una sua abitazione e un suo nome. Auguri allora, buone precedenze. Vedo giorni di speranza e di pace soprattutto per le nuove generazioni. A tutti dico, rimaniamo nella nostra terra, coltiviamo la speranza e la pace, quella pace che il nostro condiocesano Giorgio La Pira ha saputo annunciare e ha saputo vivere con la sua vita e il suo impegno civile. Buon anno a tutti. Buon anno, che sia un anno di pace. Papa Leone ci ha invitato a far sì che ogni famiglia, ogni comunità sia casa di pace. Ed è questo che auguro a ciascuno di noi. Il nuovo anno sia l'anno della beatitudine degli operatori di pace, i veri figli di Dio. In questo clima natalizio, ma anche molto frettoloso, voglio fare l'elogio della lentezza. È un tempo in cui corriamo, tutti corriamo, neppure è chiaro verso dove. Eppure è la lentezza che permette alle cose, agli incontri, alle relazioni di riposare e di entrare in noi. La velocità ce le fa solo attraversare. Buon cammino. Il Figlio di Dio che si fa uomo, che spoglia se stesso, che scende tra noi, che fa misericordia con noi, ci insegna a venire incontro al fratello, ad accettare il suo limite, a colmare il suo vuoto per salvarlo, sostenerlo e condurlo alla gioia e alla buona vita del Vangelo. Mi auguro un anno in cui si possa ritrovare il coraggio di sognare, non per estraniarci dalla realtà, ma per andare oltre i calcoli e le strategie che ci chiudono negli orizzonti delle nostre possibilità ed aprirci invece alla benedizione che Dio continua a far piovere su questa nostra terra. Sogniamo un futuro nel bene perché benedetti da Dio. Contemplando il bambino nella mangiatoia in questi giorni natalizi, il sogno è quello che ognuno di noi possa ritrovare il bambino interiore nella semplicità del cuore, nella purezza dei sentimenti, per costruire relazioni nuove all'interno delle nostre comunità ed essere una tessera nel grande mosaico della pace nel mondo. Carissimi, il Dio che ha abbassato i cieli e ha assunto la nostra carne per rialzare la natura umana decaduta, ci dia di mettere Lui, il Cristo, sempre al centro di ogni nostra azione, di ogni nostra intenzione e di ogni nostro pensiero. Auguri di felice anno nuovo a tutti. Carissimi, non voglio augurarvi, come sempre facciamo, che il nuovo anno sia migliore di quelli precedenti. Auguro invece a tutti noi siciliani di essere un tantino più responsabili per poter rispondere alle sfide di questa nostra terra sicuramente meravigliosa, ma anche tanto bistrattata. Auguri per tanta responsabilità. Carissimi, affidiamo alla Madre di Dio, Regina della Pace, gli inizi di questo nuovo anno, domandandole di ottenerci dal Principe della Pace la sua benedizione. Nel fissare lo sguardo sulla Madre di Dio, poniamo nelle sue mani la nostra corale supplica per la pace.
che imploriamo per i nostri cuori, ma anche per le nostre famiglie, per il mondo intero. Solo se abbiamo la pace nel cuore siamo in grado di essere costruttori di pace, educatori di pace. Auguri di buon anno. Per tutti i fedeli auguro un 2026 pieno di armonia, di bellezza, di dolcezza, di tenerezza, di vicinanza nei confronti di tutti. Un 2026 in cui dimori abbondantemente la parola, la buona notizia del Vangelo, Gesù nostro Signore. Auguri di tanta gioia natalizia in una Sicilia sempre più accogliente e ospitale.